we need to congratulate Brescia. They show us how we're supposed to play. No, I don't want to give fucking excuses, because this is not the Napoli team that we promised to the fans and to the owners. We didn't came out ready mentally. If you come on the game and you are in dressed up, you are ready 100% and you have to give 100%. We didn't give 100%. I didn't prepare my team well mentally. My players didn't respond physically the way we knew that Brescia gonna come out. Brescia smacked Trento in Trento, and we knew that they are coming like this. This is the way of them. So no fucking excuses for me, for my team, for my players. This is something terrible that we provide today. I don't want to look stats. I know they had more fouls than us. They had 29 fouls. We had 22, and they beat us by 30. They smacked our ass. We cannot allow ourselves to play like this. Doesn't matter if we are playing last team or champion. We cannot allow ourselves to play like this. We have to go home, overthink this, and come back and change this small team, players, coach mentality that we are good when we have 1 or 2 good games. Prima di tutto congratulazioni a Brescia, sono venuti qui a mostrarci come si dovrebbe giocare una partita di pallacanestro. Non cerco scuse, non è questa la Napoli che abbiamo promesso ai tifosi, alla proprietà. Non siamo arrivati pronti mentalmente alla gara, non abbiamo dato il 100%. Non ho scuse appunto per la mia squadra, loro non l'ho preparata forse bene mentalmente la mia squadra, e la mia squadra non ha risposto fisicamente all'inizio di gara che sapevamo Brescia avrebbe portato, come ha fatto a Trento, distruggendo la partita da subito. Non esistono scuse per me, non esistono scuse per i miei giocatori. Non voglio neanche guardare le statistiche, so già che loro hanno fatto sicuramente più falli di noi, 29-22, e hanno vinto di quasi 30 punti, ci hanno spazzato via. Non possiamo permetterci di giocare in questo modo, dobbiamo tornare a casa e pensare a come poter cambiare questa mentalità sbagliata. Ok, vai Jack Spatti. È la seconda partita di Napoli, subisce più di 100 punti e ancora una volta 30 punti stasera nel primo quarto, 33 punti nel primo quarto di Bologna. Al di là del valore dell'avversario che ha fatto un bellissimo inizio di partita, anche questa volta aveva scelto di non partire con De Nicolao in quintetto. Nel secondo tempo l'ingresso di Nicolao ha dato molta energia alla squadra. Se tornassi indietro rifarebbe la stessa scelta? This happened a few times when we're facing tough teams, but it's not only our offense that is not working when we're facing tough teams, it's our defense who are not picking up the intensity of the game, and we are getting 20 points in first 5 minutes and we don't have fouls. If we show that we want to play, then we commit fouls. Somebody go out with 2-3 fouls first quarter, and then we'll see if they're going to keep doing this. But we are saving ourselves to, I don't know what. I don't want to think that we are playing for stats, but sometimes it looks like that. We are waiting for what opponent gonna do, and this is nothing with mentality that we want to build here. This is nothing with mentality that we want to build here. We are waiting what they're gonna do. Instead of we attack them defensively, we attack them offensively. We can miss the shot. For me, the worst thing is when my player misses a shot and he is doing this. Do this when you lose in defense, or when you don't do something positive defensively, then do this. And we had today bad approach. We can play a bad game. Brescia is maybe a better team than us. Everything can be.
reality. But we need to go after the game to the locker room, to the home, and see in the mirror men's. Today we were not men's. Può accadere questo quando si gioca contro squadre molto forti. Il problema è stato che la nostra difesa non è stata pronta all'approccio alla partita, soprattutto all'approccio fisico della partita. Abbiamo subito 20 punti nei primi 5 minuti, spendendo 0 falli. Forse ce li conserviamo, non riesco a capire per quale motivo. Giochiamo forse per le statistiche, non lo voglio pensare, ma a volte questa può essere l'impressione che diamo. Sicuramente non è questa la mentalità che stiamo provando a costruire qui in questo club quest'anno. Abbiamo aspettato cosa loro facessero in attacco e in difesa, quando in realtà noi vogliamo prendere l'iniziativa e attaccarli in attacco e in difesa. Il linguaggio del corpo è stato molto sbagliato, non voglio mai vedere da un mio giocatore, soprattutto se siamo sotto, se siamo in difficoltà, sbagliare un tiro e buttare giù la testa. L'approccio è stato sicuramente cattivo, si può giocare male, loro forse sono meglio di noi, bisogna anche guardare in faccia la realtà, ma di sicuro quando torniamo a casa, quando torniamo nello spogliatoio e ci si guarda allo specchio, dobbiamo trovare degli uomini e forse noi stasera, quando lo faremo, non li troveremo. Well, just to be sure, we can even finish the press conference with this. It's not about players. It is about players, but it's also about me preparing them for this game. And as much as I'm mad at my players, I'm also mad at myself. So we have to find a way how to get out of it, and it's not end of the world, although today it looks like this. Non è la fine del mondo, anche se oggi sembra così, ma per essere onesti e completi fino in fondo riguarda anche i giocatori, ma riguarda soprattutto me. Non sono contento di come hanno giocato i miei giocatori, ma non sono contento di come ho preparato io i miei giocatori e la partita. Prego Claudio e poi Ettore chiudiamo. Vai. Coach, due velocissime. La prima, avete accusato un po' la pressione, le aspettative di arrivare comunque a un match contro Brescia giocandosela con l'idea di giocarsela quasi alla pari, visto anche l'entusiasmo che c'era al Palabarbuto, e come ha visto, cosa ha detto ai ragazzi in questo What you said, maybe we were wanting and waiting too much for this game, so maybe this was penalizing us. And what did you tell the guys in the locker room after the game? It's not only me talking in the locker room, it's also the guys who don't appreciate this situation and the way that we play. So we are in this together. I hope that we get energy, and some players definitely play a little bit better with our energy from the full Palabarbuto. But today it didn't happen. Today it didn't happen. We were too soft. We were too soft, and you cannot play the team like Brescia playing soft. It's not about talent. Talent comes later. If you play tough and you put the balls and your heart on it, then talent can come out. But you don't have talent if you are pushed away and you are squeezed away and you are playing with half speed. Then talent can not do nothing. Non sono l'unico che parla nello spogliatoio, è un qualcosa che condividiamo, è un qualcosa in cui siamo insieme, io con i giocatori, soprattutto quelli magari a cui non è piaciuto il modo in cui abbiamo giocato, in cui abbiamo perso. Credo che di solito prendiamo energia da un palazzetto pieno, oggi non è successo, siamo stati troppo molli per una squadra come Brescia. Non è sul talento che bisogna costruire queste partite e queste vittorie, devi giocare con gli attributi, con il cuore. Se metti quelli poi il talento ti aiuta e viene fuori, ma se vieni spazzato via, spinto via ogni volta fisicamente, il talento non può nulla. Ultima di Ettore. Coach, non ti abbiamo mai visto così arrabbiato, voglio capire se sei più arrabbiato, più deluso,
E se pensi che questa sconfitta possa avere, visto che avete perso anche a Brescia, qualche contraccolpo anche in vista dei quarti di finale delle fanalette a Torino? It is a difficult moment in the season general, and we know that we are facing Brescia in quarterfinals. But I also know we were having some kind of tactical settlement, tactical issues that we want to provide. But you don't provide nothing if you don't play with energy and desire. And then we have before the cup. I don't want us to think about cup. Maybe we lost this one because we're thinking about cup. I don't want to believe in that, because this game was one of the crucial games for the season for us. We have one more important game, Cremona, before the cup, and then we will think about the cup. I just hope this game gonna be the great lesson for some of us coming into the daily routine and coming into the games, because it's not going to come back. This is one time. Now if we would come back and play game now, it would be a different story. I know that, but it's too late. And now we have to wait for another 7 days to show up. We need to go out with different mentality. Doesn't matter if it's Cremona, doesn't matter if it's Bologna or Brescia. If we want to compete, we have to come out with different approach. This is the key for any of the tactical or questions that you have. È un momento non facile, un po' in generale. Sappiamo che ci sono diverse cose tecniche e tattiche da poter mettere sul fuoco, di cui poter parlare, su cui poter lavorare, ma senza energia e senza voglia di giocare le partite non ha senso parlare di tutte queste cose. Non voglio pensare alla Coppa, non voglio pensare che il pensiero della Coppa possa aver inciso in questa partita, perché per noi era un crocevia fondamentale per la nostra stagione in campionato questa partita, così come lo sarà la prossima partita di Cremona. Poi penseremo alla Coppa. L'unica cosa che veramente spero è che questa serata possa essere una lezione importante per alcuni di noi per come affrontare la routine quotidiana della settimana e quella della partita. Probabilmente se dopo questa lezione, se tornassimo in campo adesso, potrebbe essere una partita molto diversa, ma oramai è molto tardi e dobbiamo aspettare 7 giorni per poter ritornare in campo e giocarne un'altra. La mentalità deve essere totalmente diversa al di là dell'avversario che si incontrerà, e il diverso approccio è la chiave per poi poter affrontare qualsiasi altro tipo di discorso tattico o tecnico. Grazie a tutti, grazie a tutti.